E ragazzi, come va? Io sono Feriniki E io sono Stefano e io sono Gigi che è my gang beast E oggi altra collaborazione con Long Gamer di cui siamo sempre felicissimi Ovviamente il link è sempre in descrizione, quindi passate dal suo canale Esattamente, hanno aggiunto diverse mappe davvero davvero belle su questo gioco L'hanno migliorato tanto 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 Ma soltanto nelle mappe, perché ragazzi è diventato ancora più pesante il gioco E a Feriniki ha fatto scatare la webcam Non mi è mai successo neanche con GTA Che è molto più bellante per la grafica, invece no Ho rivisto la webcam, ho fatto no, è tutta a scatti Quindi purtroppo per questo video non ci saranno Esattamente, niente webcam, speriamo comunque che il video sia piacevole Secondo noi, è ovviamente già registrato, secondo noi è stato davvero davvero divertente Ci siamo dati delle mazzate incredibili Quindi speriamo che vi diverta anche senza le webcam Scusate tantissimo per il disagio, lo sapete, non capita mai E ci dispiace un sacco che questo gioco ci abbia fatto scattare Comprate un PC a Feriniki No, no, sto scherzando Buongiorno Salve, scusate, chi vuole due legnate? Io, grazie Io sono un fenomeno Ecco la mia raffica di pugni Guarda che raffica potenziale No, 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 allora Ho fatto dieci anni di pugilato Mi metto all'angolo C'è qualcuno che mi vuole eliminare Perché hanno capito questo troppo bravo Guarda, li ho stesi tutti, li ho stesi tutti No, ho steso anche Feriniki, scusa No, io l'ho steso E Feriniki l'abbiamo persa Adesso ti butto giù No, no, ti butto giù Stef, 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 aiuto, voglio vivere No Oh, oh, ciao Ok, me ne mancano solo due È stato Stef Me ne mancano solo due Scusi, ma lei che cosa è quella mossa? Ok, grazie Vai, Stef, dai, faccio il tifo per te Hai vinto tu Ma questo? Perché? Sarà uscito Forza Aspetta, aspetta Questo l'ho steso Prendilo, prendilo Atteno, attento, attento L'ho preso, l'ho preso, l'ho preso No, no, tu vieni con me Che ti faccio scoprire le bellezze dei treni moderni Ah, aiuto, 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 aiuto Aia C'è sacrificato per cercare di far farlo Rissa, rissa, rissa Meglio dirla così, guarda Esatto È più onorevole C'era un euro sui binari Mi son buttato Non si spreca il denaro Ne valeva la pena Ne valeva la pena Dai ragazzi, spingeteli giù Spingeteli giù Spingi, spingi No, no, no No, no, no Torna su, torna su, torna su No Benvenuto in paradiso Sono rimasto solo Avevo visto l'euro di cioccolato Che anche tu non si riuscita Ma guardala, ma guardala Non volevo io Ma la state vedendo tutti Mi sembra giusto Stai a vedere, è la proprio sui binari Sì, tu non lo vedi Lo vedi solo quando cadi Dici, oh, ormai lo prende Aspettate che vado a vedere un attimo Oh, oh Steph, Steph Ah, eccolo, eccolo, sì Era sull'altro binario Ma guarda, infatti sono tornato su Vedi, sì No, si è salvato Hai detto che dall'altro Vado dall'altro Non si sa come Lui ha sempre fortuna Ma non ci vedo domani lo vedo Datemi un attimo E vado a prendermi l'euro Allora, testa di broccolo Lo sapevo che finivamo io e te Uno contro uno Ti devi lasciare in pace No, questo è un suicidio Non me lo voglio suicidare con te Lasciami Vai, vai, vai Come fate ad arrampicarmi? Non c'è le braccine Sei un bambino grande ormai Non ci riesco Vai, stai Salta, salta C'è il signore che ti guarda Come dire non ce la farai mai No Pareggio Hanno perso tutti Hanno perso tutti Wow Mappa nuova Oh, bella questa Si diverte Volete visitare le turbine? Sì Sono belle No, dai, è interessante Voi scendete Io vi raggiungo più tardi Sono zio che testava le turbine Proviamo soldi È morto il primo giorno di lavoro Ma vabbè Allora C'è qualche broccoli Datemi la mano con i capelli di broccoli Buttatelo giù Aiuto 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 Ma che succede? Cosa dobbiamo fare? C'ho paura C'ho paura Che succede? Cosa dobbiamo fare esattamente? No, io cado Io cado Mi sono salvato No, molati Levati Ti devi levare Ciccio, ti devi levare Fereniche mi dai la manina Ciao Cadi giù Ok, ciao Fereniche Come va la pizza? C'è che mi dà testate a questo Per buttarlo di sotto Ti do una mano Ti do una mano Aspetta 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 Ho paura di prendere a te Aiuto Aspetta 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 Ecco C'è la Attenti che rivolate Attenti che rivolate Attenti che rivolate Sono scivolato io Ma l'altro attaccato al muro Lo vedete? Sì È vero Furbacchione È il pollo di prima Diciamo che è cascato È cascato È cascato Fereniche Siete tu e quello viola Ok Abbiamo fatto Prendilo per la coda Tiralo per la coda È attaccato È attaccato Fereniche Cosa fai? Ha vinto Ha vinto Fereniche Ce l'ha fatta Tranquilla tranquilla invece Che bello Che bello Che bello Tranquilla tranquilla Insomma Ha pestato tutti qua Eccoci Ci siamo Io butto giù sto pollo Buongiorno Salve Come va la vita? Disgraziato No Levatevi Levatevi Ah aiuto C'ho la paura C'ho la paura Sto cercando di stenderlo Anch'io ha craniate Sono il craniatore Esatto Maledetto State smontando anche Non mi interessa Sto ristrutturando Non ci sono problemi Oh no Il polletto Maledetto Attenta l'uomo gallina È forte Levati Ha ucciso a me prima Ecco qua Maledetto Lo so Ha ucciso anche a me L'uomo gallina Sì sì No però L'ho tirato giù con me L'ho tirato giù con me C'è quello viola peso Vai a pestarlo male Che sta imbrogliando Picchiano Allora tu non devi giocare così Hai capito Dai mette state Vai Così non si gioca Si gioca solo a pugni A sto gioco Solo a pugni Ha il tuo stesso costume Guarda che roba A putto Stef ma secondo me È una serial killer Non farla arrabbiare mai Ormai l'ho già capito Io questa cosa Ogni volta che c'è da picchiare Da il meglio di sé Quindi Secondo me vince ancora lei E secondo me vince ancora lei Guardala È una gara col costume uguale Guardala No ci siamo Tira di su veloce Spingilo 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 Premia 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 Pingilo di sotto Pingilo di sotto Dai Salta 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 Picchialo Stendilo Stendilo prima che ti butti Non è giusto Sono tristissima Non è giusto Si vendicherà il prossimo episodio Ha il colore più carino del costume Secondo me Solo per quello Oh oh Ho problemi con le altezze Tanti Ma pure io Ai Dobbiamo buttare Testa broccolo Testa broccolo Aiuto Testa broccolo mi tira giù Aiuto Aiuto Teniti Teniti Amico Salve C'è signor broccolo Devevo uccidere Ok è stato piacevole Però Almeno ti ha salvato Sei single Sei single Dobbiamo rimanere vicini Uccidete quello viola Stendete quello viola Scivolo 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 Alla sinistra c'è il signore Steph C'è il pollo Io ho paura di controllare C'è il pollo che si appello ovunque Guardalo Come faccio Cioè mi butto e gli do una testata Eeeh Ci provo No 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 Vado Lascia lascia Vado Scusi Piano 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 Quello lì era un kamikaze Ha deciso di sacrificarsi Era un pollo dell'isis Un attimo E mi ha ucciso No vabbè Quella testa mappa Non è possibile Era qualcosa di normale qua No Guarda c'ho il pollo in parte È finita No pollo Io ho testa di broccolo Pollo è rotto la balle Lo stesso subito Pollo no pollo no Pollo no Salvo Salvo Ti salvo Ho fatto morire il pollo Ho fatto morire il pollo Che da fai? Ma fa un giro giro tondo Giro giro tondo Aiuto Che schermo Mi vieni da vomitare a me Fai te Stef siamo io e te sul coso Non faccia follie Rimaniamo qua insieme Ok buona idea Ciao Stef come va la vita? Facciamo una chiacchieratina Come al bar Solo che qua travalla un po' tutto Guarda mi stendo un attimo Ok Oh calo di zuccheri Ferenike non la vedo bene Ferenike ti vedo tipo Grappata male male Io mi sono estraniata Ferenike sei bene? Voglio farli cadere Capito? No Guarda quello cosa fa quello? Guarda che cavolfiore umano lì Ferenike sei scivolata? Sì non è andato bene il mio piano Volevo farli cadere Stiamo di là Stiamo di là Dobbiamo farci valere Vai ci sono Vai picchiali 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 tutti A pugni C'ho avevo i pugni nelle mani Io ho pensato a testa di broccolo Io ho pensato a testa di broccolo È un po' folle ma ci possiamo provare Ok testa di broccolo non c'è più Non buttare No ti prego non buttare giù tutto No fidati fidati sono un ingegnere Ti prego Ci puoi salvare salta sull'altro Stef Ok ok ce la posso fare Veloce Veloce Cati Cati Non si stacca Potevo vincere oggi Sì E guarda che atterro di là Guarda che atterro di là Che ce la fa Ragazzi Action man Versione dell'ongamer È un pro in questa mappa È un pro Non è vero mai Botta di chiurlo grandissima Allora ragazzi Io so con Ferenica ho paura Ho paura e overpower quella ragazza Ferenica attenta ti salvo Ti salvo dall'uomo che vuol fiore scusa No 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 Ti ha aperto il coso Ti ha aperto il coso aiuto No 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 Picchialo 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 No voglio No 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 Devo rialzare Ragazzi Non picchi la mia amica maledetto Ferenica buttalo giù Buttiamolo giù Aspetta Ragazzi Vai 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 Ti sei Stef tutto bene? È difficilissimo È difficile Non proprio Ti sei spiaccicato sul pavimento Da questa parte Diciamo che non si sta proprio bene Sei appeso a limite No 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 Ferenica buttalo giù No Ma dai Ma non ci credo mai Siamo morti tutti Pareggio Sì Per fortuna non ho dato la vittoria a quell'altro Oddio mio Le mie braccina non hanno retto per tutto quel tempo Era appeso da due ore io Pollo Pollo Onestamente non so cosa stia succedendo eh Neanch'io Ho preso qualcuno Ho preso qualcuno Bravissimo Mi spingono Mi spingono Pollo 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 Disgraziato Dobbiamo stendere il pollo Ok lo steso Lo butto giù Lo butto giù Pollo Tiro una mano Perfetto Hai steso anche me Mi è arrivata una gomitata sulle gengibre E vabbè Incidente Capitano Vai andiamo Incidente del mestiere Esatto No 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 Datemi un bersaglio Lo steso No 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 volemo se bene Volemo se bene Allora chi volete buttare giù Ok lo steso No No aiuto Non ci devi provare Sei un maleducato No freniche Ti salvo io Un maleducato Ti salvo Ti salvo Ti salvo Aspetta No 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 Picchialo Picchialo Gli tiro le craniate Devo spendere qualcuno Mi hanno steso Mi tiro verso di qua freniche Ok Aspetta Ma questo qua come Che fatica Buttiamo giù questo volano Ma questa battaglia non finisce più Qualcuno butti giù qualcosa Altrimenti non finisce più Non riesco Devo fare È troppo ciccione Ce l'ho fatta No non ce l'ho fatta Mi rialzo Via Non si arrende questo Non si arrende Non si arrende Non ce la vuole dare vinta Aia Allora dammi un attimo Dammi un attimo Fammi dare un po' di pugno a me Allontanati Vai Allora lo chiappo Lo alzo un po' Ok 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 C'è lo zaino che pesa C'è lo zaino che pesa Esatto Non fa buttarlo giù Ci sono i libri di scuola Butta via la cultura Il libro di latino Da sotto Da sotto Tira fuori il dito Bravi Ok Ora i two players One console si sfidano Uno contro uno Fammi vincere Lei non ne ho mai vinto una Scrivete nei commenti Chi vincerà Scrivete adesso nei commenti Chi vincerà Io lascia in faccia Ti aprono le scommesse Aia Ferenica inarrestabile No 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 Mi rialzo Mi rialzo in tempo Forse si rialza Steph Ecco che ce la fa E adesso Non ho più pietà Ecco i miei pugni Ecco la raffica di pugni Peggio di Rocky Cosa è successo? È peggio di Rocky Ti sei cugino Rocky Me l'ho dato da solo il pugno Allora Passiamo a un po' di testate Guardalo Guardalo Vai giù Vai giù E Ferenica viene stesa al tappeto Dai No Si è alzata Ma qua è un minurato Ecco che riparte la grande Sta sfida Non è possibile 30 secondi ragazzi Uno di due deve vincere Allora Fammi vincere dai L'onore a me L'onore a me Ok l'ho presa In alto No Dai Vincerò No non vincerò Incredibile L'ho ristesa L'ho ristesa L'ho ristesa Non riesco ad alzarla Aia Ragazzi Fai un attimino a Pasqua Se ci diano una mostra Non mi arrendo Lasciami la bisogna Vai Steph Ce la puoi fare Hai 6 secondi Dai Ce la fa No ci sono Fereniche incredibile Non ci credo Cioè ti hanno di quei pugni Incredibili Fereniche Comunque Meglio il pareggio Che la morte Bravissimi Nulla può trionfare Sull'amore Dai ma me la potevi dare La vittoria Io non ne avevo vinto Neanche una Cioè è bello Quando il tuo compagno Ti chiede Sì ma potevi morire No cioè E vabbè Quelle cose belle Cose normali Siamo solo noi Siamo solo noi Uh Bello Quindi buttiamolo fuorissimo Solo noi Sì che c'è ancora Quell'euro di cioccolato Da prendere E dura totalmente tanto Lo scontro tra me e Fereniche Che sono usciti tutti No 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 Chi la vince Chi la vince Basta che non è arrivata Al parigi anche voi Adesso mi scattero Basta voglio vincere No vado di craniate Guardatela Violenza sui mici Se sei un micio Un proccione Au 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 No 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 Un micio tecnicamente Dai Dai Miau Forza Non riesco a fare niente No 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 Rialzati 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 veloce Fereniche Ciao Forse ce la fai Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta No ciao Fereniche Ce l'ho fatta Si è salvata No TheLongamer vince Yeeey Ma io non ci credo La tua mossa per buttarlo giù E ti sei buttata solo tu Incredibile Ho fatto una mossa Quindi si è tutto girato Vio Dio Lasciatemi in parte No Fereniche scivola Ok Fereniche si sta Eliminando la sola Si vola Aiuto c'ho paura C'ho paura Non devi mollare Non devi mollare C'è la scella un po' slavata Fa strano Mollami No Io rimango qua e vinco Ve lo dico Stef siamo messi malissimo Stef siamo messi malissimo Andatevele Andatevele Ma no Ci siamo Via No no Le peggio craniate Fereniche si è uccisa da solo Ok Fereniche si è uccisa da solo Aspetta che vinco Stef Dove siamo? Ma penso di essere da qualche parte Non so cosa stia succedendo Sto guardando Credo che siano morti tutti DeLongamer vince Ma come? Non si sa come Non si sa dove DeLongamer vince Ma sei lì a peso Ti vedo adesso Io ti ho visto un attimo Ma non è giusto Direi che ci possiamo fermare così per questo video Speriamo che vi sia piaciuto tanto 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 Ovviamente passate da DeLongamer Fateci sapere Come sempre Sia se volete vedere altri video con lui E sia se volete vedere Altri video su Gang Whist Che secondo me Un sorriso lo strappa sempre Non c'è niente da fare Ogni volta che lo rigioco è fantastico Semplice ma efficace Lo definirei così Questo gioco Ha due tasti in craccia però Ti strappa sempre un sorriso Ti fa sempre ridere Soprattutto mi fa venire la cattiveria Che quella non guasta mai Ma quella ti viene in tutti i giochi però Eh ma in questo di più No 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 È sempre uguale Magari a te è sempre diversa Ma è sempre la stessa cattiveria Che devo sopportare tutti i giorni Mi fa stare tanto triste Ragazzi Se non ci riesci così Se non ci riesci Sentici un bel like E se la prima volta che avete detto il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao